Novena a Gesù Bambino di Praga, settimo giorno, nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Sul tuo petto, Bambino Gesù, sfavilla una croce, è il segno della nostra redenzione. Anche io, divin Salvatore, ho la mia croce, che sebbene leggera, troppo spesso mi pesa. Aiutami tu a sostenerla, perché la porti sempre con frutto. Conosci bene la mia debolezza. Aiutami, Gesù. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Per la tua divina infanzia, o Gesù, concedimi la grazia che ti chiedo se è conforme al tuo disegno su di me e al mio vero bene. Sostiamo qualche attimo in silenzio per domandare la grazia a Gesù Bambino di Praga. Non guardare alla mia indegnità, ma alla mia fede e alla tua misericordia. infinita. Preghiamo. Dio, che costituisti l'unigenito tuo figlio, salvatore del genere umano, e ordinasti che si chiamasse Gesù, concedi propizio che di colui il cui santo nome veneriamo in terra, possiamo godere in cielo anche la vista, per lo stesso Cristo, nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen. Ripetiamo oggi la giaculatoria Gesù Bambino di Praga Confido in Te.